La città che nessuno conosce. Io ci sono stato. Sono quasi divato. Ma che strano questo moodle. Ora ci penso io. Oh, ora si è possibile. Quasi quasi mi si truffo. Qui si dovrebbero le patatine fritte. Così sono più buoni. Ah, ora si che sto in paradiso. Qui è bello anche quando piove. Coccodile frattoretto. Che buoni spinassi. Quasi. Opp, opp, salta qui. Ciao, è stato un vero piacere. Aiaiai, che immaginanza. Ciao. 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 Ciao.